La luna sale baciata dal sole e le tue palpebre lentamente si abbandonano a me in un lentissimo e dolcissimo respiro nella luce dei tuoi occhi. La pelle del tuo viso mi sfiora come seta che oso sentire come un soffio che delicatamente si apre a me in una percezione d'estasi. Le mie dita magicamente si posano le tue labbra che magicamente sentono di sfiorare l'eterno. Sollevi il velo come in una danza dove l'estasi si trasforma in un immenso soffio d'amore ed io, immerso da soffici ali bianche, ansimo al tuo ansimare, sollevando i nostri occhi e riconoscendo nel colore delle nostre anime la magia degli elementi che sfiora la nostra unione in un libro effluvio che si abbandona nella danza dei sensi.